E tua sapete a storia qui non t'avia stella e l'ora di Giuga. E l'ora non farà. Ma chi è l'ora di? Zabiantoni. E vita. Allez, Giuga. Ah, buonasera e a ringraziarvi di per noi stasera non t'avia stella storia qui di Gamoa i Sapientoni a Zappetti, sono felice di ritrovarvi e poi stasera c'è una rivincita tra due squadre hanno di già giocato e lei mi ha proposto di fare questa rivincita tra squadre. Basta parlare, salute a Petro, Maria Giovanna e Letizia, come andiamo? Vabbè, Allora, basta un momento, io sto qui, tutto va bene. Basta parlare, vado uniti tutti i mesi. A parlare di storia, di cultura, di ci tutto. riunisciamo tutti i mesi per parlare la nostra lingua e per farla parlare e per provare che si può parlare la lingua in tutti i domeni. In tutti i domeni? Ci sono penucce e flacchini o no? No. No, mica troppo, Ah, mica no? troppo. Ma mica peccato. troppo. C'è di nuovo per ritrovarci una pagina Facebook e una scena YouTube. Senza flacchina. Senza flacchino. Ma si può parlare di tutto. Yeah. A ringraziarvi. Allez, conoscete a squadra, quelli che rappresentano il resto di Ugo e di Usutanaccio, anche Sandrine, Marcello e Jean Valère, Puletti Sciaccamana, il resto di Ugo. Allora, Sandrine, qui représente donc il resto du Hougor et le resto du cœur de ZA. Juste pour passer un petit message, on a besoin de bénévoles. Oui. Voilà. Ouais, ça serait bien. Ouais. Il en faut. Voilà. Il faut s'avancer à l'ancien dépôt de Carrefour. À Ajaccio. Hein. Voilà, se présenter, demander Jean-Pierre ou Chantal ou moi-même. Et puis on les dirigera pour du bénévolat parce qu'on manque beaucoup de bénévoles. C'est pour filer un coup de main à la distribution? Voilà, l'accueil de partout, l'encadrement. Et puis, il y a ceux qui vous aident aussi sans être forcément au sein des Restos du Cœur, comme les professeurs qui sont avec vous. Tout à fait. Comme Marcello et Jean Valère. Hein. Puletti Sciaccamana, a squadra di Resto di Ugo. E Sciaccamanetta a me Sapientona. A me Patrizia Catacega, salute. Buonasera, salute. Bon, c'è una rivincita stasera. Ma On fait les paris ou pas? Non, hein? Qual è che abbia vinto? Resto di Ugo, mi si pare. Hein? Attention, si vous gagnez, on fera une belle, allez. Posso qui per giocare, non so mica qui per vincere. Chi può fare? Giochiamo a raffica. A raffica! Ci voleva rispondere il più presto possibile, la sapete un'epoca di domande, rispondete bene e così pigliate 20 punti. Prima domanda, cerchiamo un nome di stagionnella maschile di Scozia. Comment se nomme cette jupe masculine écossaise? O kilt. Kilt. O kilt. Le kilt. Ou kilt. Risposta buona. Una roda maschile, una gonnella maschile, Laurent. Maschile? Cosa ha giudito? Maschile. Maschile ha giudito. Bon, allez. Abbiamo capito E quanto. allora, sapete che della tradizione dell'Highlander, dunque i scozzesi e del Real, si porta senza nulla sotto. Ah bon? Senza nulla. Allora, un'altra domanda. Animale che ha dato il suo nome a un paese balanino di Corbara. Dunque, l'animale che ha dato il suo nome al paese A di un paese Corbara. di Corbara. Può essere un corvo. Può essere che è un corvo. Di sicuro, un corvo. Corbeau, Vabbè, stasera. E o gorbo, a fine di genughi, non t'ha ubin su gorbaggio, dunque, vicino a Corbara, c'era un castello, e i gorbi, e popolazione di gorbi se ne venivano a Nitia, qui, dunque, ha dato su nome di Gorbara. Allora, terza domanda. Come si chiama questo genere di musica cristiana popolarizzata da Whoopi Goldberg in un film Sister Act? Hanno picchiati i primi. Gospel. Gospel. Alleluia! Risposta buona. Gospel che vuole dire Vangelo, infatti, e che è ispirato da blues e poi da soul music,
Dunque, tutto guarda su alluganto di gospel, che l'usibo sentende e diese, soprattutto nel Bronx e banda di New York. Allora, un'altra domanda. A Nanto a chi comune si trova un cateradio? Aleria. Così, Aleria, senza convinzione, ma è Aleria. E la risposta è buona, eh? Oh. Ci vuole essere appena più veloce, allora, ci siamo. Non, scusate. L'ultima domanda di Sarafica. In vigurete, qual è il topo che corre il più all'estra di tutto il Messico? Speedy Gonzales. Speedy Gonzales, risposta buona. Di Gonzales. Arriva. Arriva! No, allora, 20 punti con tu, con Speedy Gonzales. Giocando a Raffica, io. Speedy. 80 punti siete in testa. Bravi. Allora, giochiamo a Varia Via. A Varia Via, una domanda e 3 possibilità di rispondere. Vi faccio una domanda a Patrizia, vi faccio 3 proposte, riflettete appena e rispondete bene, così pigliate 20 punti. Se vi sbagliate i 20 punti, vi cacciamo e regaliamo l'altra squadra. Cominciamo ancora, basta parlare. Ascoltate la domanda. Sta città ha avuto parecchi nomi. Calcosalto, Palac. Allora, cerchiamo Calcosalto, Palae. cerchiamo la città di Allora, cerchiamo la città di Bonifacio, di Galvi o da Iaccio. Calcosalto, Palae, come si dice Patrizia? Sarà Palae. Palae. Bonifacio, Calvi o Ajaccio? Tu chi dici? Mi faccio. Calcosalto, Palae. Allora, Décidez, moi je sais pas. Décidez. diciamo Calvi. Calvi. Qual è che pensa a Bonifacio? Letizia. E Letizia che taglia la radio. Era Bonifacio. Bonifacio. Dunque, il suo nome è stato dato da Bonifacio lui, marchese di Toscana, per Bonifacio, e dopo Palae è sempre oggi usato per significare il stretto tra la Sardegna e Bonifacio, e ubiali, che bene la guida nudi a campagna in giro a Bonifacio. E mi ha parlato appena di sport che conoscete lo sport. In che paese, è una domanda di attualità quasi, in che paese si giocheranno gli giochi olimpici d'inverno di 2018? Allora, tra la Corea del Sud, il Giappone o la Russia? Non. Dans quel pays se passent les prochains JO d'hiver en 2018? Les JO d'hiver en 2018. Alors, Corée du Sud, Japon, Russie. Alors, non, attends, Russia no. Parce que non, c'était c'est Sochi. Japon, c'est le Japon. C'est Japon. Ben oui. Alors, si tratta di Giappone. Di Giappone. Perché in Russia, bon, c'est già passato. Sochi. Non ha giocato la Coppa di Mondo di ballo. E la Corea du Sud, no. Le Japon. Et au Japon, non, c'est pas le Japon. C'est la Corée alors. Ah ben voilà. C'est Corée ouais. du Sud. Enfin, c'est quand même. C'est la Corée du ouais. Sud. C'est asiatique, on va dire. Asiatique, E guarda. a Pyeongchang, vraiment più piège, precisamente. Pyeongchang, ville de Corée du Sud. Ecco, Oui, alors là, ça tocca a noi. Chi famoso giornale è stato creato da Jean Jaurès in un 1904 Tra le canard enchaîné, l'humanité ou le monde. Jean Jaurès. Humanité. L'humanité. Tutto il mondo è da consento. L'umanità. Risposta buona di Letizia, l'umanità. Bravo. Il giornale io Partito Comunista da 1920 al 1994. L'ultima domanda di Savaria Via, le resto, allì. Che monumento calvese è a sede di un centro di conservazione preventiva di un patrimonio mobiliare di Corsica da poi il 2016? Dunque, sul patrimonio mobiliare si trova in Fort Charlet, a casa di Cristovano Colombo o a Cidadella. Fort Charlet, a Isola casa di Altrassai. Cristovano Colombo
a Gidadella. Le monument de Calvi qui abrite le centre de conservation préventive du patrimoine mobilier de Corse. A gioco che in calvi, ma esattamente tipo su Michelin. Entre les trois, il y a qui Fort Charlet, a casa di Cristofano Colombo e a Cittadella di Calvi. Diremo a Cittadella. Cittadella di Calvi. Au revoir. Non. Direi Fort Charlet. Fort Charlet. Je ne savais pas, moi. Forciale, dunque si Mancheio. su Vortua accoglie mostre, particolarmente ha accolto una mostra di patrimonio mobiliare religioso di noi, un mobiliare che forse è anche un pericolo e che librono dunque a mantenere, a restaurare e a promuovere e a fare bene a tutto ognuno. Tete 60 punti. Parità, 60 punti di no. Bienvenue. Allez, giochiamo a trappola. Giochiamo a trappola. Domande preparate dai nostri candidati. E ora cominciamo a trappola di Basta Parla. Se li rispondono bene, pigliano 40 punti. Se li si sbagliano, pigliati voi 20 punti. Ecco. Allora... Lingua corsa. A mi piace questa qui, te. Altro chi champion, come si può tradurre campione Tarcano. in francese? Come francese. Cosa è un Altro chi campione? champion, come si può tradurre la parola campione? Ma in- Campione è una parola corsa. Ma in che lingua in ci vuole francese? tradurre? Champion e Campione, che tu dici? Ah, c'était en quoi un'altra parola in Hai francese. capito? Campione. Ci arriva un altro senso in francese, se fare? Altro chi champion, come si può tradurre campione? Comment tu traduis en français champion? Il y a aussi un autre mot. Campione. Eh ben, c'est champion. No, no, no. Mais non, qui mais non. Il di sicuro di champion. Ah, è qui si. Qui ça si. Non, non, non. No? Non, non, non. Ah, di la franca, qui. Ah, dire una bella trappola. C'è nuda che mi viene, Dice-nous échantillon. Campione échantillon. Un échantillon di un campione. Mamma mi dice a me poco chantillon. È giusto. Bello chantiglio. Bello chantillon. Bon. Era... È un Ragazzi, sinonimo, infatti bastava domandare qual è il suo sinonimo di campione. Ah bon Chantillon. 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 Allora, domanda di Resto di Ugore. Eh? Conoscete la canzone? Aujourd'hui on n'a plus le droit, eccetera, eccetera. Chi giocatore di ballò canta in la prima versione della canzone di Resto? Platini. Boum. Senza rivlette, je la connais par cœur. Non. Quale c'era un coup Platini allora? Comment? Quale c'era un coup Platini? Il n'y avait pas que Michel Platini dans la première version. Gérard Drucker. Drucker, ouais. Coluche, Carambeu, évidemment. no? Il y a mon temps. Michel Denisot, Drucker. C'erano tutti. E Michel Platini, risposta buona. Bon, sono passati in testa. Con 120 punti, bravi. 60 punti. Per voi, ma tutto ad scambiare, può darsi, un cusciapo a capo, a sapete. Un sciapo a capo, cerchiamo stasera una personalità, ascoltate bene gli indizi, apriamo indizi, date una risposta a 60 punti. Per questa personalità, dunque ascoltate il primo indizio di Patrizia. Dunque, sono nato in Algeria in 1949. Babbo era Iacino e li viaggia uorgo. Io mi sento di un sud, d'ogni sud. Qui ha scritto Le silence des passions. Je suis né en Algérie en 49, papa était d'Ajaccio, il aimait la Rufèche. Moi je me sens profondément du sud, j'y ai écrit Le silence des passions. Bello indizio, Allora un altro pa 50 punti. Mi sono sempre piaciute le lettere. Quando avevo 5 anni, in settif scrivia poesia per mamma. Quando ci penso, tout est passé si vite.
J'ai toujours aimé les lettres. À 5 ans, à Sétif, j'écrivais des poésies pour maman et quand j'y pense, tout est passé si vite. Je la conosce. Non c'è niente a fare. Allora, ma prova anche il terzo indizio. Continuiamo. Quando parlo di montagna, un'nemica di un Monte Ginto. A me è più sanguinosa, mi rimanda a ricordi di Awara Algeria. Quand je parle de ma montagne, ce n'est pas le Monte Cinto, la mienne est plus sanglante, elle me renvoie des souvenirs terribles, ceux de la guerre d'Algérie. Boh. Non vedo mica. Allora, l'ultimo indizio per 30 punti. Premi, ne ho avuto parecchi e libri ne ho scritto tanti e tanti, come le carte d'hiver, che mi ha permesso di avere il premio Médicis, e anche Tout est passé si vite, ou La montagne. Qual è che ha scritto questi libri qui? Paul Silvani, no? Ah, tu la conosci, di sicuro. Non l'avete mica? No. E se vi dico Jean-Noël Pancrati, voilà. Eh oui, Eh, oui. È più facile anche la risposta. Jean-Noël Pancrati. Jean-Noël Pancrasi, nato in 49 in Algeria, e di Waboyaci. Mi pare più vecchio. No, 49, quantunque. Io non fermo. Di mamma di Perpignan, dunque parte in Algeria in 60 lui, e lui si installa a Perpignan da mamma, dopo Berta fa i suoi studi in Parigi, ma capita che da giù è attirato dalle lettere, da poesia e da diventare, scrivano che noi sappiamo. Il suo ultimo romanzo, La montagne, tratta giusto appunto di un passo che lo commuove assai, che di questa gioventù in Algeria, dove ha visto i suoi compagni rapidi e tombi, dunque è un ricordo piuttosto abbastanza violento. 90 punti. E Paolo, che era per fare l'animazione tutte le sere, se volete, potete chiamare, conosce tutto il Carlos. Sono i nostri sabientoni di stasera, con 130 punti, bravi. Dunque è vinta, sta rivincita, voilà. Un partout. Bon, forza ci ritroveremo, ma parla che regali per tutto il mondo. I nostri vincitori hanno avuto piglia cura degli stessi e di azogas a quelle creazioni programmate di un nostro partenario Corsica Essence. L'altri sono da Lica, quei prodotti nostrali di Corsica Gastronomia. Bon, se voi volete voltare sarà un piacere maggiore. A ringraziarvi, è stata una bella partita, Patrizia, no? Io direi poi manco, hanno vinto un corpo vero, così io manco. Non si le degano mica, dopo a fine l'emissione. Sapete, le urte a ruffe da redu. Ma qui no. Bon, abbiamo campione con Carlos, vi bacio anche io, Patrizia. A ringraziarvi, due belle squadre stasera, ringrazio torno al pubblico e poi venite a giocare con noi, sapientoni.tv, basterà per stasera. Da qui una stondetta, l'informazione non ta via stella, ci ritroveremo da qui a poco. Ciao. Allez, un parti.